Ciao! Scusate il ritardo. Per il mio compleanno vorremmo andare al lago per una settimana. Vieni con noi. Ricordi della vendita di cui ti avevo parlato? Vogliono che vada anch'io. Perché? Come farò senza di te? La mia bambolina. Siamo così felici che tu sia venuta. Noi vogliamo soltanto che ti rilassi. Rilassarmi come? Amore, va tutto bene? Penso di dover rientrare prima. Da quando è diventato più importante di noi? Alice, tesoro. Gli ho mentito, hai il diritto di arrabbiarsi. Gli hai mentito su cosa? Ho sentito della ragazza scomparsa. Ero preoccupato per te. Non sapevamo che venissi. La mia bambolina. Pensi che l'amore sia questo? Simon mi ama e io sono felice. Perché gli hai mentito? Non posso sbagliare un'altra volta. La mia bambolina. Alice. Alice! Tesoro. Nessuno ti ama quanto ti amo io. La mia bambolina. Ancora. Ancora. Radio Italia, radio ufficiale. Grazie.